No ti prego Sì, Franci vado Questo è il nostro video diario E questo è il nostro pollo Siamo arrivate al parcheggio di ritrovo Eravamo in ritardo di 20 minuti Però a quanto pare c'è qualcuno più in ritardo di noi Alla fine apri sempre La porta ai tuoi guai La porta ai tuoi guai Ti sta bene La panetta Ti meriti il meglio Non sono io Caterina è brava Ma non si applica Io vendo potenziale perché non lo so usare L'abbandono in tangenziale Faccio cambio Infatti quella Tom Cruise In cui basculi da una parte della parete Ah, quella dove devo mettere anche la tuta l'area Quella in cui da sopra ti dicono Taglio Sotto abbiamo un materasso Un nasso di banale Vuoi mettermi una GoPro in testa Guarda che ho portato al lago Sono contenta Pongo la cuda Perché già col caschetto sono troppo simpatico Due pesi Tutto bene Una figata Rimarrà così per tutta la vita ragazzi Che in realtà è una paresina Non è un sorriso Faccio una foto Non so se Pronti a casa? Non ci serve un protesto Per essere fuori pasto Tanto Matteo no ha già mullato Vai a me Perché secondo me non devi fare tanto la furba Sai Ma non tornerai Ed io mi sento invisibile Tipo Harry Potter Francesca Capri un po' Che eri fossi invisibile Tipo Harry Potter Non ci serve un protesto Per perderci nel mio posto Tanto Vai al tuo posto Non ci sei mai Torno a casa Riempio la valigia E vai vai Non ci serve un protesto Per arrivare ad agosto Con il mantello Ti sei mai chiesto Chi sei E quanto ossigeno serve Opla Che è tutto Uffa C'è un senso alla musica